Nella antica foresta della Toscana, tra sentinelle domesticate e villaggi immersi nella nebbia, si racconta da secolo la storia di una creatura misteriosa e dispettosa. Una presenza invisibile che osserva viandante nella oscurità. Il suo nome è Buffadello. Ma chi è davvero questo enigmatico spirito dei boschi? La storia del Buffadello nasce nella campagna e delle montagne della Toscana, soprattutto nella zona della Garfagana e delle Alpi Apuane. Gli anziani raccontavano ai bambini che dopo il tramonto era meglio non avventurarsi da soli nel bosque. Tangli Alberta si aggirava in fronte a una piccola creatura capace di compreendere e scarpire in un istante. Nessuno sapeva da dove proveniesse, nessuno conosceva la sua vera natura. Secondo la descrizione popolare, il bufaldello è alto poco più di un bambino, ha un corpo agile, un volto rugoso e occhi luminosi che brilhano nel buio. Spesso indossa abiti rossi o verde un cappello amputio. Alcuni lo descrevevano come un folletto, altri come uno spirito della natura, ma tutti concordamos só una cosa: il bufadelo ama fare scesi. El Bofadelo não é considerado malvagio, todavia famoso por seu continuo despertar. Nasconde oggetti nelle case, esporta utensili durante la notte, intreccia le criniere del cavalli, produce strani rumori nei filenni e nelle stalle. Monti contadini raccontavano di essersi sbranglati trovando tutto sottosopra senza alcuna spiegazione. E quando cercavamos de colpevole, il bufadelo era gran spirito. La legenda narrano tinha come viaggiatori abbiano incontrato il bufalino durante la notte più scura. La creatura appariva improvviso sul sentiero, rideva, saltava tangli alberi, por conduziva a Malcapati fuori da strada. Quando finalmente ritrovano l'orientamento, il sole era dia sorto e del bufalino não rimaneva alcuna tracia. Segundo a tradizione popolare, esistevano alcuni modi per evitare gli eccessi del mortadello. Lançar una piccola offerta de cibo vicino alla porta, mostrare respeito por el bosco. Não insultar e malgli espírito da natureza. Se dizer infante te bufadelo, tratasse com gentileza, te respeitava em seu território. Agora Rodi, nella villa della Toscana, il nome de Buffadello continua a ser tramandado. Forse é soltanto una leggenda, forse eu ricordo de anticrendenze popolari. Oppure, nella notte di nebbia, una piccola figura continua davvero a correre tangli aberti, osservando il silenzio che attraversa il bosco. E se dovesse sentire una risata lontana nel cuore della foresta. Forse è un buffadello più vicino di quanto immaginate. Nel bosque e nei borghi del castello romano esiste una leggenda che ancora oggi viene raccontata
nelle notti più silenziose. Una creatura che non appartiene del tutto al mondo degli umani, uno spirito capace di entrare nella casa senza aprire a porta né finestre. E o seu nome é L'Angelo. Molto tempo fa, a immagine del bosque vicino a Gesano viveva una famiglia che ignorava l'antica tradizione, ridevano della vecchia leggenda, non lasciavano offerte agli spiriti e non mostravano rispetto per la forza invisibile della natura. Una notte, strani rumori iniziarono a provenire dal piano superiore. Paziente scrivogile sul legno. Qualcuno sembrava camminare nella casa, ma lassù non era nessuno. La notte seguente rumori tornarono, più forti, più vicini, quando il padre salì le scale con una lanterna, vide una figura allungata nascosta nell'ombra. Alta, magra, com occhi luminosi che brilhavano nel buio, nonostante la creatura scorpava, era un legarello. Da quel momento la casa cambiò. Gli giorni sparivano. Le stelle venivano talvolta in stasi diverse. Le porte si aprivano da sole durante la notte. Ogni volta che la famiglia cercano una spiegazione, sentiva una risata lontana provenire del sostacala e il lingeiro si stava divertendo. Poi arrivò le parti peggiori. Una notte il figlio maggiore si svegliò improvvisamente. Non riusciva a muoversi, qualcosa era seduto sul suo petto. Sentiva un peso enorme scangiare il respiro. Davanti il suo occhi apparve il volto pallido de Lagarello. La criatura rideva mentre il ragazzo cercava inutilmente de gridare. Quando finalmente riuscì a mover-se, il folletto era sparito. Disperata, la famiglia si rivolse all'anziano del villaggio e l'uomo ascoltò in silenzio. Poi pronunciò forti parole. Non dovete combatterlo, dovete rispettarlo. Secondo il consiglio lanzarono ordini da un piccolo dono vicino alle scale. Pane, frutta e monete, e lentamente gli cesti cessarono. L'antica storia raccontou che la famiglia del castello romano aveva seu próprio enredo. Uno spirito capriccioso, toda volta protettore, toda volta tormentore, capace de premiar chi lo rispettava e punire chi lo deridava. Ancora oggi nei vecchi palazzi, nelle case del campano del Lazio, qualcuna giura di sentirsi passi sulle scale durante la notte. Qualcuno racconta di oggetti scomparsi senza motivo. Qualcuno si gebra improvvisamente con la sensazione di avere un peso sul petto. Poi forse sono soltanto coincidenze, oppure l'angelo continua a nascondersi nell'ombra, aspettando il momento giusto per ricordare agli uomini che non tutte le leggende appartengono al passato. Nota: il Helo è una figura del folclore dei Castelli Romani, Lazio, descrita como uno spiritello e folleto despertoso, ma non necessariamente movido. La caratteristica è la storia associata variando secondo la tradizione locale. Tras l'antica leggenda dell'Italia centrale,
si tramanda la storia di una presenza misteriosa che appare nelle notti più buie. Un'ombra inquieta che vaga lungo sentieri, campagne e strade deserte. Ci ambiente dei villaggi la chiamano Lauro. Chi lo incontra difficilmente dimentica quell'esperienza, ma ci ha davvero io Lauro. Le storie raccontano che il Lauro si manifesta dopo il tramonto, quando il silenzio avvolge le campagne. Viandante solitarie respirescono di aver percepito una presenza alle loro spalle. Passa lente, un respiro appena audibile, la sensazione di essere osservante. Quando si voltano però non vedono nessuno, eppure il senso di inquietudine rimane. Secondo la descrizione più diffusa, Yolara appare con una figura alta e scura, e il suo volto spesso nascosto dall'ombra. Alcuni raccontano di aver visto soltanto luce luminosa nel buio. Altri parlano di una sanguina che sembra rivolse nella nebbia. Nessuna testimonianza identica all'altra. E è proprio questo che rende la leggenda ancora più misteriosa. Molte storie narrano che Laro abbia abitudine di atterre viaggiatori lontano dalle strade sicure. Un rumore improvviso tangli alberi. Una voce lontana, una luz spiegabile nella notte, ci decide di seguirla, rischia di perdersi per ore tra campi e boschi. Quando finalmente ritrova la strada, spesso non riesce a spiegare cosa sia realmente accaduto. Per generazioni gli anziani hanno utilizzato la leggenda del lago per segnare prudenza, non allontanarsi da sole, non attraversare il bosco di notte, non seguire richiamo sconosciuti. Nel tempo, la figura do lago advertente é o símbolo do perigo na costa e oscuridade. Um avvertimento transformado em legenda. Ancora oggi, nella zona rural italiana, qualcuno sostiene di aver vissuto incontri spiegabili durante la notte, rumori senza origine, ombre fugaci, strane sensazioni di smarrimento. Per alcuni sono semplici coincidências, per altri il Lauro continua a percorrere silenziosamente le strade dimenticate. La leggenda sopravvivono perché parlano delle nostre paure più profonde. La paura del bollo le ignote del cielo che nasconde appena oltre il confine della luce. E forse, mentre una strada deserta scompare nella nebbia della notte, il lago continua ad intendere del prosino viandame. Note: nel folclore italiano assistono numerose varianti locali. Il lado não é uma figura legendária difusa e documentada como il bofodelo ou outra criatura regionale. Com o tempo, sono cambiare notavelmente de uma a outra.